Pace, shalom. Sono venuta per continuare a fare la lettura di Marco capitolo 4, quella parabola è comparazione, una comparazione, paragonare qualche cosa, parabola, paragonare. Quella del seminatore. Leggiamo qui versetto 11 di Marco 4, Vangelo di Marco 4. A voi è stato confidato il mistero del reino di Dio, a quelli di fuori invece tutto viene esposto in parabole, perché guardino ma non vedano, ascoltino ma non intendano, perché non si convertano e venga loro perdonato. Ok? Chi ci fa capire la parola di Dio è il proprio Dio. È il proprio Dio che ti fa capire la parola di Dio. Perché quando tu capisci la parola di Dio, tu guarda che stai sbagliando e allora tu dici: eu devo cambiare, eu voglio fare la volontà di Dio. Anche la fede, per aver fede, Dio è Dio che ti dà la fede. È Dio che ti dà la fede, è Dio che ti dà, come si dice, è Dio che ti fa capire, ok? La parola. Quando tu non capisci, allora tu non segui la parola di Dio perché non capisci. E cosa dice la Bibbia? La risposta, quando i discipoli ha fatto la domanda a Gesù, perché parla in parabole? É a cosa Gesù ha risposto. Perché guardino ma non vedano, ascoltino ma non intendano, perché non si convertano e venga loro perdonato. È per questo. Ok? Ok? Allora tu sai, perché molte volte tu predica e loro non capiscono niente. Allora fa una preghiera a Dio per aprire la mente e gli occhi di quelle persone che tu predica tanto. Perché se Dio l'Eterno non aprire l'occhio, aprire se Dio non ci dà la fede, noi non capiamo la parola di Dio. Andiamo versetto 13. Continuò dicendo loro: se non compreendete questa parabola, come potete capire tutte le altre parabole? Questa parabola del seminatore è facile di capire. E Gesù ha detto: ma se voi non capirete questa parabola che è facile di capire, del seminatore, e come capirete altre parabole? Ok? Se non capisco il Vangelo di Gesù Cristo, come capirà l'altra parte della Bibbia che è più difficile di capire? Per questo ci sono molte persone
che non capiscono la Bibbia, perché per capire la Bibbia dobbiamo avere del cielo, del trono di Dio. Per aprire i nostri occhi spirituali, il nostro orecchio, per ascoltare della forma che Dio vuole. Marco 4,14. Il seminatore semina la parola. Quelli lungo la strada sono coloro nel quale viene seminata la parola. Ma quando ascoltano, subito viene Satana. Guarda che ho parlato che i uccelli sono i demoni. Ok? Subito viene Satana e porta via la parola seminata in loro. Ok? Quella seme che cade nella marciapiede. Un esempio. La mente, il cuore dell'essere umano è come è caduto la seme, ma uccelli viene a prendere, uccelli che rappresentano i demoni. Andiamo avanti. Ok? Similmente quelli che ricevono il seme su pietre sono coloro che quando ascoltano la parola subito l'ascoltano con gioia. É com gioia. Ai, tu dici, oggi sono felice perché ho predicato la parola di Dio e quelli hanno accettato e io sono felice. Poi una settimana tu trova quella persona e quella persona neanche ricorda più che cosa tu hai parlato. Perché? Perché la parola è seminata da un cuore duro, di una mente come una pietra. In quel momento lì sembra che la persona aveva capito, sembra che la persona voleva seguire Gesù e tu è stato felice, ma dopo la persona non vuole più la parola di Dio. Questa è quella che cade su pietra. Ok? Sulle pietre. La seme che cade sulle pietre sono coloro che quando ascoltano la parola subito l'ascoltano con gioia, ma non hanno radici e in sé stessi. Sono incostanti e quindi al sopraggiungere di qualche tribolazione o perseguizione a causa della parola, subito si abbandonano, subito si abbattono, subito si abbattono. E noi dobbiamo avere cura, perché se c'è qualche problema, se noi abbiamo alcun problema sia conosco o con il nostro familiare, non possiamo dimenticare della parola di Dio per conto di questo, perché così sarà come quelli che la seme cade in pietra. Andiamo un po' avanti. Altri sono quelli che ricevono il seme
tra le spine sono coloro che hanno ascoltato la parola, ma sopraggiungono le preoccupazioni del mondo, la preoccupazione del mondo, l'ingano della ricchezza e tutte le altre bramosie soffocano la parola e questa rimane senza frutto. Ok? Rimane senza frutto. Ci sono quelle persone che da molto tempo sono credenti, ma non c'è frutto, perché la parola sta suffocata come tra i spini. Ok? La seme che cade nelle spine sono coloro che hanno ascoltato la parola, ma sopraggiungono le preoccupazioni del mondo e l'ingano della ricchezza e tutte le altre bramosie soffocano la parola e questa rimane senza frutto. Quelli poi che ricevono il seme su un terreno buono sono coloro che ascoltano la parola, l'ascolgono e portano frutto nella misura chi del 30, chi del 60, chi del 100 per 1. Questa è la terra buona. Questa parabola Gesù ha spiegato molto bene ai suoi discepoli. E allora finisce questo discorso della parabola della seme e entra un altro discorso. Versetto 21, Marco 4, Evangelho di Marco 4. Diceva loro: se porta fosse la lâmpada per metterla sotto il moggio. A volta io leggo è un po' strano come è scritto per conta di non essere la mia lingua, ma andiamo avanti. Diceva loro: se porta fosse la lâmpada per metterla sotto il moggio o sotto il letto, o piuttosto per metterla sul lucerniere. Non c'è nulla infatti di nascosto che non debba essere manifestato e nulla di segreto che non debba essere messo in luce. Se uno ha orecchi per intendere, intenda. Qui si parla, è la parola di Dio che parla, non è io, non è nessun pastore che parla, è la parola di Dio che parla. Gesù ha detto che noi siamo come una lampada. Quelli che credono in Gesù Cristo, segue Gesù Cristo, c'è lo Spirito di Dio, di Gesù Cristo, è come una lâmpada e non puoi prendere quella lâmpada e mettere
sotto il tavolo. Tu sei uma lâmpada, não te preocupare. Não é porque tu está orgulhoso, arrogante. Não, é a parola de Deus que diz que nós somos a lâmpada, a luz. A luz é Jesus, mas ela é questa é em nós. Allora siamo uma lâmpada, uma lampadina. E poi deve estar em alto. Tu não pode meter sotto il tavolo il lampadino. E poi dici, não, é porque eu sou umile, e eu não parlo niente, porque eu sou umile. Não, questo non è umiltà, è ignorância. Perché noi dobbiamo obbedire la parola di Dio, non quelli che le persone pensano. Ma se io faccio come la Bibbia dice, a cosa ne pensi altri. Ma a chi tu segui l'altro o tu segui Gesù Cristo? Cosa dobbiamo fare? La volontà dell'altro o la volontà di Dio, di Gesù? La volontà di Dio, di Gesù, è che noi siamo la lâmpada e che sta un posto più alto, non per che io e tu sia orgoglioso, ma perché le altre persone vedano e si convertano a Gesù Cristo. Dio sia benedito in eterno per sempre. Amen. Glória a Dio. É per questo dice, non c'è nulla infatti di nascosto che non debba essere manifestato e nulla di segreto che non debba essere messo in luce. Ok? Non è umiltà. Noi bisogniamo predicare la parola di Dio. Sempre c'è qualcuno che non ci piace, che parla male di te, ma ricorda degli apostoli di Cristo Gesù, ricorda di tutti i primi cristiani, cosa ha passato, ha sofferto tanto per predicare la parola di Dio. E oggi i credenti, se qualcuno parla qualquer coisa, ora io non predico più perché não, questo è mancanza di saggezza. É che Dio ti aiuta, che possiamo rimanere a predicare il Vangelo di Gesù Cristo. Finora abbiamo questa libertà. Non sappiamo quando finisce questa libertà, perché ci sono molte perseguizioni che viene nel futuro, molte. Allora dobbiamo approfittare a predicare mentre abbiamo la libertà. Io vi lascio, leggi Vangelo di Gesù Cristo. Estou leggendo o Evangelho que se chama Marco. Leggi la Nuova Aliança. Forse tu nem que essa coisa estou dizendo. Forse tu mai ha visto uma Bíblia cristiana. Ma pode ser Bíblia anche católica. Ma quella que parla de Jesus Cristo. Leggi perché Gesù é amor, e Jesus cambia a nossa história. Vi lascio alla próxima. Dio vi benedica. Amém. Glória a Deus. Shalom. Paz.